I numeri 6,60 ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, io faccio l'albune carciatori, me ne mancano pochi, non si trovano più. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. A band just played the wedding march In the cornerstone, men's broken hearts And a woman acts there for a dance Oh, it's free of charge, just one more chance Oh, I, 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 I walk the streets of love And a flood of tears And I, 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 I walk the streets of love For a thousand years Un commento sulla partita Emanu Abbiamo giocato bene, siamo andati sotto nel gol e poi abbiamo rimontato Qua abbiamo voluto 4-2 perché è il gol Hai anche sfiorato il gol? Eh, vicino vicino Gilario che dici? Che dici? Eh, visto come esce il sole andiamo meglio, dai, su Stiamo con le stagioni, andiamo con le stagioni Un bravo a tutti i ragazzi, si sono comportati bene Ottima partita, abbiamo vinto Sono contento per loro Grazie